Cantando Con le lacrime agli occhi Stasera Mi devo io bene L'avevo fatto un sogno, sa? Sì? Sì Un brutto bello Beh, te c'eri piccolo Ma te te mettevi in testa di parlare come adesso L'ho trovata Chi? La maestra di pianoforte E cosa ne facciamo di una maestra di pianoforte? Cosa si fa con una maestra di pianoforte? Si prendono lezioni Cosa si fa con una maestra di pianoforte?